Roma, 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 Roma Big time singles match is on deck here in Byron, what should we expect to see here tonight? Well, given the shape the superstars appear to be in here tonight, I fully expect to see one of the most competitive matches we've seen in a very long time. Roma, Roma, terra, toti in Italia, ci ha dato il peso e... Quello che ho subito in questi 80 giorni, da parte di Tanti, da parte dello Stato, ma soprattutto da parte della procura di potenza, è vergognoso, è vergognoso, è vergognoso. Ma quello che ho subito oggi, ancora, sempre dalla procura di potenza, è ancora più vergognoso, più vergognoso. Io sto giù con Fabrizio, l'uomo che ha scandinato l'Italia del Mizzu. Guys, we have two of WWE's most exciting superstars, ready to square off here. And there's nothing correct about seeing two superstars settling in the ring in one-on-one action, Michael. Bisogna viverci in Italia, tutta un pezzo come D e G. Ehi, fra in Italia si sclera dove l'invidia degli altri ti porta dritto in galera. Tutto non è come appare, affoghiamo in questo male. E la colpa non è mia di corona, le morti dopo l'indulto ne sono solo la prova. Mi sono sentito ostaggio dello Stato, mi sono sentito ostaggio dello Stato, mi sono sentito ostaggio dello Stato, ostaggio dello Stato, ostaggio dello Stato. Ehi buco, che Fabri ha ammazzato qualcuno, tre mesi così non se li è fatti nessuno. E questa è la giustizia dello Stato, sei bello e condannato, prima di essere stato giudicato. Corona non perdona. Ostaggio dello Stato. Ci siamo. È arrivato il momento. Grandissimo pezzo di merda. Nel mio angolo. Lo sapevo che appena arrivavo mi sarei incazzato. Si è andato a puttane. Non ti allargare. Facciamo un po' il giro panoramico. Ti distrugge. Non ti spengo. Ti distrugge. Adesso paura. Mi ha fatto una grandissima cazzata. E' un incazzato nero Mi viene ancora la pelle doga a ripensarci E' un incazzato nero E' un incazzato nero Lascia la parola ben indetta Non sapete che non sono di tante parole Però le penso C'è sempre Tremendous damage to the arm Johnny Dove cance That guy a boy What a slam What damage He's in a little bit of trouble now I'm not sure Here we go An easy kick out there Cornudo, Cornudo A Tamarro di prima categoria A caffone Oh, a neckbreaker Flored by the neckbreaker He's talking to his opponent From the top turnbuckle Oh boy, he is wrong He's looking for the win Wow, I think this man Preparate Perché adesso Scatena l'inferno And a powerful forearm Not today When this guy's on Look out Look here Not so fast Who ti rendi conto Che cosa mi hai detto in diretta Ma vergognati Big move coming Wait for it It's devastating Nobody does it quite like him Ti distruggo No, ti spengo Ti distruggo La fammi chiesa di dire... Ma vergognati! Un pezzo di merda cos'è che è da dire? Pezzo di merda! Buki! Ma come ti permetti di fare il film? Vai a dormire, GTS! Niente, niente! Ha lo capito! Quello che ho subito in questi 80 giorni... ...da parte di tanti, da parte dello Stato, ma soprattutto da parte della Procura di Potenza... ...è vergognoso, è vergognoso, è vergognoso... ...ma quello che ho subito oggi, ancora, sempre dalla Procura di Potenza... ...è ancora... ...è ancora... ...interessante... ...to see the fallout... ...following this big single... ...when he's wild... ...in Italia è così... ...voiono tutti i fammi soldi... ...come dividendo i figli...